2 mesi dopo, il 18 aprile del 74, scatta la provocazione più grande. Le BR rapiscono Genova il sostituto procuratore Mario Sossi, di Rabocca a Tobagi. Ancora nel 74, nei giorni del rapimento Sossi, noi siamo convinti che l'azione sia stata fatta dai servizi segreti per aiutare la DC di Fanfani in una vigilia elettorale. Non è l'unico a ragionare in questo modo. Il 20 aprile il manifesto titola a piena pagina: i provocatori fascisti che hanno rapito Sossi minacciano di ucciderlo fingendo un ricatto politico. È la stessa mano della strage di Stato che ora sfrutta la tensione del referendum. Negli stessi giorni Luigi Pintor, direttore del manifesto, dichiara che il vero colore delle Brigate Rosse non lo interessa perché le BR non esistono politicamente. E l'avanti. La tesi che vede il brigatista come rivoluzionario puro è una favola. Può darsi che queste siano le idee delle Brigate Rosse, ma è sconcertante che siano prese per buone dai funzionari di polizia. Uno di questi funzionari, addetto all'intelligence del Viminale, un burocrate testa fina che studia da anni il terrorismo in Italia, arriva in quei giorni a Genova per seguire da vicino l'indagine. Il 23 aprile accetta di incontrare qualche giornalista. Io sono del gruppo e registro per il Corriere il suo lungo identikit delle Brigate Rosse. È una foto perfetta, a fuoco in tutti i dettagli, sostenuta da una corretta analisi politica, azzeccata anche nelle previsioni. Una foto che gli sviluppi del sequestro e soprattutto le indagini degli anni a venire dimostreranno esatta al 99%. Ma vale la pena di condividere il giudizio di un poliziotto, sia pure di rango, di un funzionario della malfamata divisione affari riservati? Anch'io rimango perplesso e giudico assai poco convincente una sua risposta, che spazza via tutte le nostre tesi sul rapporto oscuro fra sequestro e referendum sul divorzio. Non vedo una connessione stretta tra il rapimento Sossi e l'attuale momento politico. Uno i sequestri li fa quando è pronto, quando la gente è disponibile. La casa giusta, i basisti adatti. Hanno preso l'abate in febbraio. L'abate fece il nome di Amerio come uno dei responsabili della politica sindacale della Fiat e toccò ad Amerio. Adesso hanno preso Sossi, uomo molto odiato da certi settori della sinistra extraparlamentare, e il suo sequestro vendica la condanna del gruppo 22 ottobre. No, meglio seguire il binario di ferro dei propri schemi politici. Paese Sera scrive: la gente sa che le Brigate Rosse esistono solo come strumento demagogico della destra. La trama è sempre quella e sempre nera. È l'unità del 7 maggio del 74. Ovunque si possono trovare dei pazzi dissennati convinti di essere dei tupamaros. Ma quel che conta è che essi sono palesemente diretti da una lucida mente criminale che agisce per scopi politici eversivi ben determinati. E quando le BR propongono uno scambio fra il magistrato e Mario Rossi, più altri 7 del gruppo 22 ottobre, e indicano gli stati in cui i detenuti dovrebbero essere inviati: Cuba, Corea del Nord, Algeria. Il quotidiano del PCI commenta: nel loro ultimo bollettino ricattatorio le sedicenti brigate hanno avuto cura di inserire i nomi di alcuni paesi socialisti, al fine di perfezionare ancora la losca manovra tendente ad infangare la sinistra. Che nebbia, una nebbia tanto nebbiosa che persino quell'analista tagliente di Giorgio Galli
Scriverà su Panorama del 30 maggio 74. Come ho detto un mese fa, non ho elementi per capire se le Brigate Rosse siano un gruppo di militanti rivoluzionari oppure un'organizzazione di diverse ispirazioni. 2 mesi dopo la liberazione di Sassi, le Brigate Rosse uccidono per la prima volta. Accade a Padova il 17 giugno del 74. Oggi si conoscono i dettagli di quel delitto. Da chi era composto il comando, chi faceva il basista, chi è entrato nella sede Messina, chi ha sparato, ma le Brigate Rosse ammettono tutto subito il giorno dopo. Il loro volantino comincia così. Un nucleo armato delle Brigate Rosse ha occupato la sede provinciale del Movimento Sociale Italiano, MSI, di Padova in via Zabbarella. I 2 fascisti presenti, avendo violentemente reagito, sono stati giustiziati. Ingenui brigattisti, neppure con una firma dal notaio riuscirebbero a convincere la congrega dei dietristi. Costoro accorrono a Padova e dettano ai loro giornali servizi zeppi di ipotesi fantapolitiche, di piste nere, di regolamenti di conti tra neofascisti, di faide interne alla federazione missina. Quindi concludono con sicurezza, i neri si sono sparati tra di loro. Poi il delitto è stato coperto con la sigla brigatista. Quando Curcio, catturato l'8 settembre del 74 dai carabinieri di Dalla Chiesa, 5 mesi dopo riesce a fuggire, il dietrismo si riscatena. Per una buona fetta del giornalismo italiano, ad aprire le porte del carcere di Casale Monferrato non sono stati sua moglie Mara Kagol e qualche altro brigattista, ma i servizi segreti. Del resto Curcio è stato arrestato in gioventù militante fascista, anzi di ordine nuovo. Si legge anche questo su più di un giornale. E dunque se Curcio è stato nero, sia pure nell'età delle bracche corte, logico che oggi abbia dei santi in paradiso che lo assistano. Santi della CIA, dei servizi greci, persino dell'OAS, anche se morta e sepolta. Ecco un brano tratto dalla stampa di allora. Possibile che non si sappia che il brigattista rosso Renato Curcio proviene da esperienze di ordine nuovo, fascismo nostrano, ed OAS, fascismo francese. Se c'era ancora bisogno di prove che questo brigattista appartiene al bel mondo nero, questa sua evasione precisa, programmata, facilitata, capita proprio a puntino. Ma ormai corre l'anno di grazia del 1975 e gli occhi cominciano ad aprirsi. Qualcuno di noi però si contraddice ancora. Scriviamo e con ragione che soltanto l'intelligence, lo spionaggio, l'uso di infiltrati può sconfiggere il terrorismo. Ma quando compare alla ribalta Silvano Girotto, strumento dell'intelligence di Dalla Chiesa e infiltrato nel gruppo Curcio, ecco l'epiteto di frate spia. Da rasta perché credere ad un figuro simile? E perché prendere per buone le requisitorie dei magistrati che ribaltano tutte le nostre cronache, le nostre analisi, i nostri commenti? Scrive Bocca sull'Espresso del 6 aprile 75, elevando la voce a tutela del lettore comune di giornali. E alle moltitudini di questi lettori, spettatori distratti o indifesi, che il potere pensa di poter rifilare il padre Girotto e i covi museo delle Brigate Rosse, in uno dei quali a Robbiano di Mediglia sono stati trovati, come osserva Paolucci, questo po' di documenti. 102 fogli sul caso Feltrinelli, 13 sull'affare Bertoli, 8 sul delitto Calabresi, 9 sulla Rosa dei Venti, più nastri registrati su casi a cui il potere è molto interessato.
E tutti, dico tutti, favorevoli alla tesi e all'ipotesi del potere. Ma andiamo, eccellenze, sulla nostra fronte larga e spaziosa è scritta la parola cretini. Una cosa che sembra inverosimile, dottor Viola, ma davvero lei crede o suppone che noi crediamo che la sera i bravi brigattisti rossi si trovassero a Robbiano di Mediglia e così per ingannare il tempo uno dicesse agli altri: voi due che quella sera eravate con Feltrinelli, perché non registrate un po' quel che è successo? 9 anni più tardi Bocca si ricorderà di quel nastro, lo riterrà una fonte importante. Se ne servirà per scrivere in Noi terroristi il capitolo sulla morte di Feltrinelli e farà implicitamente suo il commento di Antonio Bellavita, direttore del periodico Controinformazione, che registra sul nastro il racconto dei due che erano con Feltrinelli. Non c'è alcun motivo per dubitare della loro sincerità. Ma dovranno trascorrere appunto degli anni in cui i giornali si accorgeranno d'essere anch'essi nel mirino del terrorismo rosso. È impietoso scriverlo, ma scriviamolo. La paura induce a riflettere. E il timore per la propria pelle fa quel miracolo che la professione da sola non aveva saputo fare. Giampaolo Pansa, carte false.